Buongiorno a tutti, buongiorno a tutte, Josephine Ducato, lavoro oggi per Carrefour Italia e sono molto felice di essere oggi con voi per parlare di un tema che non è più una scelta, lo sappiamo, ma una necessità strategica, la sostenibilità e soprattutto come facciamo questa sostenibilità con i nostri partner fornitori. Quindi oggi vi racconterò il percorso che stiamo facendo per Carrefour in Italia e nei più di 40 paesi in cui operiamo per veramente trasformare il nostro modello di business e diventare una vera piattaforma di impatto positivo lungo tutta la filiera. Quindi abbiamo parlato prima di come passiamo dalla competizione, tra virgolette, alla collaborazione e quindi sarà il tema di oggi. Ma prima facciamo un piccolo passo indietro. Carrefour Italia è sul tema della sostenibilità viviamo un po' un momento cruciale e penso che questo è un po' un trait d'union tra tutti noi. I nostri consumatori, nei nostri 1200 punti di vendita in Italia, chiedono sempre più di coerenza, trasparenza, azioni concrete. Quando parliamo di transizione alimentare per tutti, loro chiedono delle prove e questo dobbiamo accelerare su questo. Ma allo stesso tempo abbiamo un contesto geopolitico, direi, molto più complesso, con tante incertezze e se questo ci chiede, direi, di avere una visione particolarmente molto chiara. In parallelo abbiamo le normative che stanno cambiando anche con una velocità alta, dalla CSRD al regolamento UDR, con la taglia del Carrefour Gruppo e sicuro che su questo abbiamo questa responsabilità anche nel settore di incarnare perfettamente queste normative e essere anche direi una guida per il settore. Quindi la sostenibilità oggi per noi richiede una grande resilienza, ma è anche una bellissima opportunità per crearci vantaggi competitivi non solo per noi, ma anche per i nostri fornitori. Quindi è una leva strategica irrinunciabile e sappiamo che questo cambiamento lo facciamo con i nostri fornitori. Questa consapevolezza ci ha portati a ripensare il nostro ruolo. Non siamo più solo un distributore, ma, come lo dicevo, una piattaforma di impatto, capace di guidare un cambiamento sistemico. Abbiamo come Carrefour una posizione unica, una scala globale e una relazione diretta al stesso tempo con i nostri consumatori e con i nostri fornitori e i diversi attori della filiera. Quindi qual è il nostro obiettivo? Oggi il nostro obiettivo è di influenzare positivamente i comportamenti di consumo e di produzione. Essere un catalizzatore di una filiera più responsabile andando oltre le vendite. Nel 2023 abbiamo fatto una scelta direi strategica importante per Carrefour Italia, siamo diventati società benefit come prima attore della GDO al livello nazionale e quindi questa scelta, questo cambiamento del nostro statuto si è fatto secondo 4 finalità di beneficio comune. Accelerare la transizione alimentare per tutti, garantire un ambiente di lavoro corretto, equo e sicuro per i nostri dipendenti, creare valore economico per tutti i nostri stakeholders, quindi incluso sicuramente i nostri fornitori, ma anche i nostri franchising, e questo tutelando il potere di acquisto dei nostri clienti e poi ridurre l'impatto ambientale. Non entrerò troppo nel dettaglio su queste 4 finalità, potete trovare il tutto nella nostra ultima relazione di impatto che è stata pubblicata questo lunedì. E quindi oggi direi come un po' Synthesia non significa solo direi, comunicare una sostenibilità, è veramente come concretamente la facciamo. E quindi i nostri fornitori sono assolutamente chiave attraverso i prodotti, le attività commerciali, il coinvolgimento dei clienti. Con i nostri fornitori lavoriamo direi a 2 livelli. C'è un livello a livello internazionale guidato dalla nostra capogruppo e poi un livello un po' più locale qui in Italia.
Inizio a livello internazionale una scelta importante che è stata fatta per la decarbonizzazione. Oggi per Carrefour a livello internazionale il scope 3 rappresenta il 98% della nostra impronta. Quindi oggi lavorare da solo è impossibile e oggi per ridurre quindi secondo i nostri obiettivi di riduzione di 29% sul nostro scope 3 per arrivare a una neutralità carbonica dei nostri punti di vendita entro il 2040 abbiamo preso l'impegno di ingaggiare i nostri top 100 fornitori a livello internazionale chiedendo un piano di decarbonizzazione certificato entro il 2026, altrimenti rischio di esclusione dell'assortimento. Quindi è un approccio restrittivo, un approccio forte, è stato guardato molto nel settore, ma questo è una responsabilità e una necessità rispetto alla taglia di Carrefour nel mondo. In Italia abbiamo un approccio, direi, un po' meno restrittivo, tra virgolette, ma molto direi nella collaborazione, perché sicuramente dobbiamo coinvolgere i nostri fornitori presenti a livello internazionale, ma abbiamo anche una responsabilità di coinvolgere tutta la filiera e anche attori che sono con una taglia un po' più piccola. Quindi nel 2022 abbiamo lanciato il Food Transition Pact, che è una comunità che oggi riunisce 67 partner industriali che rappresentano più o meno tutte le categorie di prodotti e con cui lavoriamo su 5 pilastri. La riduzione dell'impatto ambientale, la tutela della biodiversità, il packaging, per andare per packaging più responsabile, lavorando sull'ecodesign con loro, la promozione di una nutrizione più sana e questo in linea con il nostro programma Act for Food, e poi tutta la parte più sostenibilità sociale, includendo la diversità, l'inclusione e non solo. Con questi partner del Food Transition Pact abbiamo due stream di lavoro. Un lavoro, direi un approccio che è un po' più one-to-many, grazie alla creazione di coalizioni. Qui l'obiettivo è di dirci effettivamente che ogni partner, ogni industriale ha la sua propria expertisa, ha le sue proprie competenze e abbiamo tante sinergie da creare grazie a questa comunità. L'anno scorso abbiamo creato una coalizione sull'economia circolare, co-guidata con Ernst & Young e grazie al supporto di 7 partner industriali di questa comunità abbiamo costruito, firmato un manifesto per l'economia circolare con diverse buone pratiche che possono influenzare il settore. Questo anno, all'occasione del 8 marzo, abbiamo lanciato una coalizione sulla parità di genere co-guidata con Bureau Veritas Italia per condividere i percorsi, le sfide che possiamo avere per ottenere la certificazione e soprattutto più che la certificazione creare anche poi un percorso di miglioramento all'interno delle nostre aziende. Quindi questo è un primo approccio. C'è un secondo stream di lavoro che questa volta è un po' più, direi, one-to-one con i nostri fornitori, con cui lavoriamo sul sviluppo dei vendite dei prodotti certificati, del mondo vegetale, del locale, il category management globalmente, la sensibilizzazione dei clienti, l'ottimizzazione della logistica, diversi temi e l'anno scorso abbiamo fatto un passo in più come Carrefour, non solo in Italia, a livello internazionale, comunicando e lanciando la nozione di Sustainable Link Business Plan, SLBP. Questo è non è un contratto commerciale, va al di là, è un strumento strategico di trasformazione che vogliamo, direi, costruire in parallelo del contratto commerciale, nel senso che l'obiettivo qui è di creare un linguaggio al massimo comune tra i nostri obiettivi di sostenibilità e i nostri obiettivi commerciali. Quindi con obiettivi a medio termine, 2030 più o meno, progetti molto concreti, KPIs verificati, una traiettoria annuale condivisa, un monitoraggio attraverso delle business
Business Sustainability Review, e qui l'obiettivo è con ogni partner, più e ancora direi in costruzione, ma con ogni partner di arrivare a direi la creazione di un po' un business model di sostenibilità su un periodo medio termine e che non è in contraddizione con le sfide economiche e commerciali, ma che va veramente rafforzare la collaborazione. Qui vi ho portato quindi qualche anche esempio di cosa aspettiamo da parte dei nostri fornitori, perché di questi fornitori, al di là della coalizione, al di là del Sustainable Link Business Plan, aspettiamo un ruolo direi proattivo da parte loro, un ruolo di leader all'interno delle loro categorie e questo non solo per direi influenzare gli altri attori del retailer, delle categorie, ma anche direi per guidare la scelta dei nostri consumatori. So, qui mi sono preso un po' il mio piccolo carrello con qualche esempio dei fornitori del Pato. So, qui possiamo prendere Isofidel con la sua scelta per il packaging, con la riduzione della plastica su tutto il mondo della carta. Abbiamo anche il Findus che ha comunicato qualche mese fa su la sua scelta di filiere più sostenibili per la pesca e l'acquacultura attraverso le certificazioni ASI e MSI. Abbiamo anche, allora cosa mi sono preso? Sì, la Barilla con le sue scelte per il mondo vegetale e per direi orientare le scelte dei nostri consumatori su delle ricette iconiche, quindi qui con il pesto vegan. E poi ho preso anche, perché qui parliamo di nostri fornitori della marca nazionale, ma abbiamo anche un ruolo molto forte sicuramente con i nostri fornitori di marca propria, con cui l'obiettivo è anche di creare, direi sfidare un po' gli standard del mercato. So, quindi qui un shampoo solido su il mondo della profumeria, abbiamo anche su il refill per la drogheria. So, qui sono qualche esempio un po' simbolico di anche come concretamente questo lavoro si traduce in azioni molto concrete. Come potete immaginarlo, queste iniziative ci pongono domande importanti. Come supportare anche le strutture più piccole, come fare con chi non vuole o non può partecipare, come bilanciare questo impatto extrafinanziario con le performance economiche, come misurare concretamente il valore extrafinanziario su tutta la filiera. Come Carrefour Italia e come Carrefour a livello internazionale, per essere onesta non abbiamo tutte le risposte, ma abbiamo una certezza. Chi oggi non affronta queste sfide rischia di essere irrilevanti domani nel settore della grande distribuzione e del food and beverage. Quindi il nostro futuro della sostenibilità si costruisce con alleanze strategiche, collaborazione autentica, compromessi qualche volta, intelligenti, e Carrefour ha una visione chiara su questo, ma per realizzarla abbiamo bisogno di nostri partner. Lo diciamo un po' ogni giorno in Carrefour, dobbiamo essere business partner al massimo come funziona sostenibilità con i nostri clienti interni, soprattutto con tutti i nostri anche stakeholders esterni, e quindi oggi sono molto curiosa di avere anche la vostra esperienza attraverso la tavola rotonda che avremo dopo. Quali sono le sfide che affrontate con i vostri stakeholders e come costruite relazioni trasformative con loro. Grazie mille.